Camminando per la Venezia, non turistica, quasi deserta, nell'ora Resperbina, calle dopo calle, ramo dopo ramo, sottoportego dopo sottoportego, campo dopo campo, rio tre va dopo rio tre va, fondamenta dopo fondamenta, corte dopo corte, ma accorgo che qualche prospettiva mi innamora di più e non c'è un motivo descrivibile, c'è un agio, un sollievo, c'è uno stare bene che mi arriva da un odore, da una luce, da un qualcosa, ma perché quel qualcosa? Allora penso che la bellezza sia fatta sempre di ricordo e nostalgia, è bello ciò che misteriosamente combacia con i sogni di un tempo lontano, precedente, vite di prima o di mai, sepolte in noi da epoche tanto remote che forse non sono esistite. Ma non lo so, è soltanto un'ipotesi un po' intellettuale, ciò che so è che tanto più una donna mi innamora quanto meno devo socchiudere gli occhi per sognarla, se posso tenere gli occhi bene aperti e guardarla tutta intera continuando a sognare, allora quella donna mi innamora. Guarda Polinari, compagnia dell'Europa, ricordo, grazie.